Sul listino principale di Piazza Affari, più 0,14% per il Fuzzi Mib a 23.155,64 punti. La performance migliore è stata registrata da Nexi, salita del 3,83%. Tra gli altri titoli, seduta da dimenticare per Safilo, scesa del 25,47% dopo la presentazione del piano industriale. Ancora segno meno per il differenziale di rendimento con i titoli tedeschi. Il CD spread in calo dell'1,86% a 163,6 punti base.